Siamo in partenza, stia volta sponsorizzati mongorrelli. Mario dove stiamo andando? A fare il rifornimento d'olio. Però hanno fatto una clausola che il rifornimento d'olio si fanno solo a Amelia Corriones, Forte Ventura. E quindi dobbiamo andare fin. Però alza il volume, se no? Ma è proprio il rumeno. I miei unici propositi per la vacanza. Un numero 35 foto da poter fare. Ogni mese una foto diversa su profilo Facebook per due anni. Però con un'attrezzatura diversa per ogni foto. Quindi 24 foto. Hai capito? Una foto con me. Quindi devi cambiarla spesso. E se non lo faccio il vostro viaggio sarà gratuito. Benzine. Benzine. 29 euro una settimana. E' freestalliero? Freestalliero. Goglito? Goglito strutto. Il cammino è spulevrero. Il cammino è spulevrero. Il cammino è spulevrero. Però come me voglio me voglio... Non ci poteva essere il peso più preciso per Fede. Vabbè c'è stato il trimming. C'è stato il trimming. Vista parte qua no? Sì. Vai. L'hai tagliata sei un piccio. Vai vai vai. Raga questa è proprio firmata con la bolla papale. Io tra un anno, tra un anno, io peserò 77 kg. è mezzo proprio. E anche dopo due anni la bocca di soli i bischi e siamo in porto di tutti. E' buco qui. E' buco qui, e' buco qui. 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 Eccolo Fede Che drago Che drago La minichea Si vede Mario? Si vede da qua Ma tu mi vuoi partire da qua? Si si Ma Mario come sarà la stanza? La più brutta Era meglio andare a Ovindo di centro Bravo Mario che ti sei messo la crema Visto mamma? Ci sono degli atti di bullismo già in questa vacanza Non so se tornerà di più con noi Tutti scienziati qui eh Quindi tu da qua puoi arrivare al centro del qui su Ma si che stai lì No stiamo No stiamo Stiamo del mare Mario Ciao Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Com'è Fede? Che drago Non c'è male Non c'è male E' andava Sì sì la luce di kaita le boe Se ne guardi ogni tanto ne arriva una bella Un po' che dire Un pulchio Oggi mi sono divertito Freestyle wave Caccia delle bombe A parte sto foglione qui che aveva armato sta vela Io non so di te a cazzo L'aveva tirata Che smetterà Guarda anche adesso che l'ho bollata un po' L'ho dovuta bollare in acqua Tagli un po' di grasso Di buona voglia Ma hai tirata un po'? No io l'ho bollata Carica basso Carica basso Era troppo tirata Secondo giorno qua a Fuerteventura Oggi una sessantina di chilometri di sterrato E dopo visita un'antica villa di un generale nazista La punta più a sud dell'isola Andiamo a vedere che cosa ci aspetta Ce la farà la mitica Clio? La, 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 la Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba Disfruta las cosas buenas que tiene la vida Un descanso en el camino Una botella de vino Un suspiro, una mirada Una alegre carcajada Una cara en el espejo Un amigo, un buen consejo Un viaje en barco, velero Aunque no llegues primero Un caballito serrero Que no corra por dinero Un palmar, un rio al suelo Un pedacito de cielo Yes Just give me one day in Ibiza E oggi si parte alla scoperta delle meraviglie del nord di Fuerteventura Supergaseria da parte dei Aleati Siamo al parco naturale della Sdunas Qui c'è la sabbia del Sahara E bene, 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 questa è la sabbia del Sahara, c'è un amico qui, qui è tutto nero E' una sabbia che va bene, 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 eccoci qua, a las dunas de Corralejo Abre tus ojos, mira hacia arriba Disfruta las cosas buenas que tiene la vida Abre tus ojos, mira hacia arriba Disfruta las cosas buenas que tiene la vida Abre tus ojos, mira hacia arriba Siamo a una playa vicino a Corralejo Fichissimo Dove è andato? No, con cosa regalai un guaccio Ho deciso di seguire una tienda peggiosaria Un buon ricordo di antaño Un olor a hierbabuena Una conversazione amena Un romance che ha nascito Che te roba lo sentito Una Sumo Review dal Bollice Stredo Che acqua Almeno c'è un bel colore Se ci pensi sei più bilanciato Io no sempre Oh mamma Il suo riso di qui Va vedere di che porta dobbiamo morire qua Va vedere Mario si sta lamentando perché io mi sono allargato troppo Il suo riso di qui Ha